Allora io sto registrando perciò non tardiamo tempo ti prego, un attimo solo e devo andare dentro casa mia Scusi Ene dove catt... no dai Nooo Oddio Ti giuro non lo sapevo Oddio, oddio fermo, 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 ritorno indietro Oddio, oddio, guarda il castellore Smell the part, ti piacciono quelle cose, vi devo complimenti Eh no La certezza è che non è stata colpa mia, no D'una stella mora Ene, basta Allora, questo qui è il primo passo per avere sei stelle E questo qui è il primo passo per venire arrestati Questo è il secondo passo Oh merda, oh merda No sì Oh che cazzo Buongiorno, scusate No Ene, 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 ene Guarda indietro Ene Allora che cazzo No, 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 dammi un passaggio Ene, dammi un passaggio No, vai avanti, non posso venire Ene, come cazzo si salgo io Ene Non è questo il modo più bello Aspetta Oh merda Sali, sali, sali No, no, no Sali, sali Vieni, vieni Vieni Oh merda, oh merda Vieni, muoviti Oh, muoviti Mondo crudele Oh, guarda che ho qua Vieni, vieni Dove vengo? Sono morto Oh che cazzo Oh, non sono caduto Non sono caduto Ho fatto un moonwalk lunghissimo Energy, Energy Segnami l'aeroporto Andiamo a prendere un elicottero Segnami l'aeroporto Va bene Basta sparare, Ene Tieni lì per dopo Ene Ene, smettila di sparare Oddio, 50 anni Ci siamo Ci siamo Ene, smettila Oddio No Vai a recuperare Allora, stiamo andando a l'aeroporto E, vado dove? Mi ha distrutto la macchina, Ene Che cazzo Oh merda Oh Oh Ma che cosa mi ha segnato Dovevamo andare all'aeroporto Energy, cos'è che mi ha segnato? Sì, è lì l'aeroporto Quello per i militari Ma no, no Quello è Forza Ancudo Eh, vabbè, sono dettagli È uguale No Ma che cazzo Forza Ancudo diventerà il nostro cimitero Tanto non ci riusciamo Oh sì, invece Sì Sì Assurdo Ce l'abbiamo fatta L'abbiamo scampata Oh, un chat Carino Scendi Non così Ok No merda Non posso partire Non posso partire Ce l'abbiamo mai Ce l'abbiamo fatta Uh Vieni, ce l'abbiamo fatta Oddio l'ombra Che cazzo Guarda qua l'ho appeso Sparali L'ho fatto fuori Ce n'è uno Ah, è finto No No, è finto E ne E ne Siamo in merda No Sì, mi sto fermando Oh no, no, no Ho granata No, no, no Oh che cazzo No, no Di qui Non riuscirai mai Aspetta Energy Ehi Lascia fare a me Abbiamo preso l'auto più lenta del gioco Tranquillo Sì Mi viene a prendere Per favore Come? Come? Sono Ciao Arrivo Guarda Porca p***a Energy Mi sta servendo il telefono Energy aiuto Eh, vabbè Dai Dai, devi guidar te Fermati Fermati Cambio Energy Passa la guida Ok Muoviti Dai Parti, parti Energy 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 Cosa succede? Energy, cosa succede? No, dai Dai, non ora Sei pure giù Ma cosa devo fare con te? Sì Sì, sei salvi Addio, Pietro No, dai Muoviti Prego Non ho vita Non ho vita Non ho vita Muoviti Vai, vai, vai Vai, vai, vai No, no Ho una tacca Ho pochissimo No, no, no Energy, energy, energy Energy, alzati Energy Energy, no Eh, perché sei un coglione Dai Cosa? Preparati Dovemo fuggire Dove è la macchina? La macchina? La macchina? E qui Insieme alle altre Sposta Guarda quella macchina Guarda la macchina La polizia Perfetto Quattro stelle Quattro stelle Cinque Quattro Vai, vai, vai Guarda dietro Guarda dietro Guarda dietro Occhio, occhio, occhio Sono morto Come sei morto? Sono morto No, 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 no Ora, no, ora Alzati, alzati, alzati Alzati me Alzati me No, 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 no Sono morto anch'io Se non muoio Non so come faccio Non ho una tacca di vita Energy, energy Torno dopo Torno dopo Non ho una tacca di vita Energy Non so come cazzo Abbiamo fatto Energy Vieni su Vieni qui dove abito io Fammi un massaggio Veloce Merda Se è difficile Un cazzo No, no, raddrizzala Raddrizzala Guarda dietro Guarda dietro OOOOH Va No, no, energy No, energy No, energy No, energy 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 No, no, no No, no, no No, no No, no No, no Aspetta Scalzare Stai scherzando Non ho più un cazzo Ho un coltello Adesso L'ho comprato ieri Ho 5 stelle Hai 5 stelle Aiuto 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 Ammazza tu Aiuto Non voglio Aiuto Ma perché cazzo Mori Porca la madonna Morita Sì No Non perderò la concentrazione Sali con me Sali con me Morite tutti Sali con me Energy Tutti Energy Tutti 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 Non ho ancora riconosciuto Meglio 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 Che cazzo È successo Fermati Va bene Il video di oggi Finisce qui Spero che vi sia piaciuto Se è così Lasciate un mi piace In descrizione potete trovare il link A G2A Perché buonamenti Qui Team Black Game Energy Anzi Energy No Al prossimo video Mi prendono tutti sotto Ti prendono tutti dietro Questa è la differenza Che Tie Mi Awesome Di Mi soils